La palla è nelle mani del presidente del Veneto. Ormai è evidente che la riforma sanitaria, che prevede la riduzione delle ULSS e la realizzazione dell'azienda zero per una gestione più ottimale della spesa sanitaria, è rinviata al 2016. Manca il tempo tecnico per la discussione in aula del PDL 23, che dopo la modifica con il maxi emendamento di fine ottobre non è stato ancora licenziato nemmeno dalla quinta commissione. Era l'ultimo punto dell'ordine del giorno in discussione lo scorso 1° dicembre, è inevitabilmente saltato per mancanza di tempo. Il tempo che manca anche per un'eventuale discussione in aula. Ci sono l'assestamento di bilancio, il bilancio e le feste ad imporre uno slittamento, oltre ad un dibattito che sembra essersi arenato tra gli stessi componenti di maggioranza della Commissione Sanità. Il 31 dicembre però inevitabilmente scadono i contratti ai direttori generali delle ULSS del Veneto e quindi come procederà Luca Zaia? Due le strade, o la proroga degli incarichi o il commissariamento delle ULSS. Nel caso della proroga, che il piano sociosanitario prevede al massimo di 2 anni, vorrebbe dire cristallizzare una situazione che la riforma vuole trasformare riducendo proprio il numero dei direttori generali con i commissariamenti, fatto salvo che si possano fare in questo frangente non straordinario, forse si potrebbe già avviare una contrazione delle figure del management sanitario, ma siamo nel campo delle mere ipotesi che vanno suffragate dai margini di manovra dati dalle disposizioni di legge. Non è da escludere nemmeno la nomina di 7 direttori generali per le 7 ULSS provinciali previste dalla riforma sanitaria, con funzione di commissari di quelle destinate ad essere incorporate. Un esempio di ULSS di area vasta è già in atto. Il direttore dell'ULSS 12 Giuseppe Dalbene è anche commissario dell'ULSS 14 di Chioggia.